Il gruppo Fiat vuole augurare a tutta Italia buone feste. E come lo facciamo? Cantando una canzone proprio italiana, Jingle Bell. Tutti noi sappiamo le parole di Jingle Bells. Chi non le sa? Jingle Bell, Jingle Bell, gne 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 gne. Femmo, stop. Italianizziamola ancora di più. Cioè, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingling bildamè Wey. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell all the way. Jingle Bell, folding contingency filledいます whose endino estthm RUS deployments Grazie!